Tredicesimo posto per il sindaco di Crotone in Sovoge, settantesimo per quello di Catanzaro, Sergio Abramo. Giuseppe Falcomatà, il sindaco di Reggio Calabria, che si aggrappa alla trentasesima posizione generale, mentre il cosentino Mario Chiuto scivola verso il basso attestandosi al cinquantanovesimo posto. Peggio di lui, Maria Limardo, primo cittadino di Vibo Valencia, al sessantaquattresimo posto. Questi numeri non esaltanti della speciale classifica redatta dal Sole 24 Ore, sulla poll governance, ovvero il gradimento degli italiani verso sindaci e governatori regionali. In Calabria, più o meno tutti i sindaci hanno perso consensi dal giorno della propria elezione. Il dato che emerge è che, più in lunga la consigliatura, è maggiore il logoria amministrativo che ne consegue con la perdita di consenso, come conferma la posizione nei bassi fondi della classifica di Sergio Abramo a quattro anni dalla sua elezione. In questa speciale classifica comanda il sindaco di Bari, Antonio De Caro, mentre il penultimo posto lo occupa il primo cittadino di Napoli, Luigi De Magistris, in corsa per la presidenza della Regione Calabria. E a proposito di governatori, è sempre Luca Zaia, governatore leghista del Veneto, in testa ai gradimenti. Poi c'è il Dem Monaccini, che guida l'Emilia Romagna, al terzo posto Fedriga, del figlio di Venezia Giulia, anche lui della Lega, e attuale presidente della Conferenza delle Regioni. Non figura nella classifica Nino Spirli, in quanto il periodo osservato dal quotidiano di Confindustria prevede il biennio 2020-2021, mentre l'attuale presidente facente funzione ha preso le redini della Regione solo nell'ottobre scorso, a seguito dell'improvvisa morte di Iole Santelli.